mi arrendo, io mi arrendo, voglio conoscerti, sì. Io mi arrendo, voglio conoscerti, io mi arrendo, voglio conoscerti, io mi arrendo. Continuiamo sempre con l'adorazione. Abbiamo iniziato la diretta oggi pomeriggio. Continuiamo a lodare il Signore, la presenza di Dio è tangibile. Amen, alleluia, in modo straordinario. E proprio la voce diceva, l'abbiamo cercato, eccolo. Ha detto in Isaia 58, se noi facciamo il digiuno che a lui è gradito, quando noi lo chiameremo, lui dirà eccomi. E quando papà chiamava Abramo diceva eccomi. Quando papà chiamava Giacobbe diceva eccomi. E anche lui ha detto così. Il digiuno che è gradito a Dio sblocca. Noi combattiamo perché ognuno di noi nulla è di nostro, siamo stati veniamo metà del papà, metà della mamma. E c'è chi ci sono degli uomini forti che sia la parte del papà che sia la parte della mamma. E quando vogliamo servire il Signore avviene una battaglia nello spirituale, avviene una battaglia soprattutto quando siamo chiamati come unti. Escono altri giganti che Satana manda per spaventare, per bloccare la vita di preghiera. E cosa bisogna fare? Entrare in digiuno. Gesù stesso si rivolge parlando dello spirito di epilessia. Amen, alleluia, che questi tipi di spiriti si cacciano in digiuno e preghiera. Noi non possiamo essere la Chiesa di Cristo Gesù e non manifestiamo potenza. Facciamo solo un culto, un'oretta, un'ora e mezza, ci assicuriamo per mezzogiorno e mezza e andiamo a casa per mangiare perché è l'unico giorno che abbiamo per riposarci. È logico, è giusto, è normale. Non siamo al tempo dei discepoli, ma a Satana non gli frega niente. A Satana non gli importa niente. A Satana tu non devi dire il nome di Gesù. A Satana tu puoi servire Gesù, ma devi essere fredda. Devi cominciare a lamentarti dei posti che ti hanno dato. Ma non ti impedisce anche per sapere la rivelazione dei posti che tu hai, cosa sei davanti a Dio. Perché se tu vedessi il posto che Dio ti ha attribuito anche solo nel pulire la Chiesa, che valore prende agli occhi di Dio, tu cambierai. Il tuo modo di operare nelle cose di Dio avrà più valore. Ma anche quello attacca. Attacca che io e te non leggiamo la Bibbia. C'era uno spirito, due spiriti che vagavano, di collera e di insulti. E da ieri che Satana ha deliberato questi due spiriti. È come se devi insultare tua figlia, come se devi aggredire tua figlia. E basta una cosa banale, poi già che hai liberato la freccia, tu parti. E ti ricorda le mancanze che tuo figlio, tuo amore, tuo marito ha avuto. E avviene un buttiferro a casa, ma per una cosa futile. Perché anche se tu ti sedessi direi ma non era così grave. Di solito non mi arrabbio perché ha lanciato le sue frecce. Allora ieri attaccava. Ho detto, che strano, ma che modo è? Che emozione ha il mio cuore? E poi ha scelto chi devo attaccare, chi devo arrabbiare. E ho visto anche lei che ha iniziato un po' un comportamento un po' come se quella presenza dà fastidio. Spero che chi ascolta mi capisce. Alleluia. Io ho detto, ma strano perché questa mi onora, mi ama. E allora ero seduta, non stavo pregando, non so se stavo scrivendo la parola. Ho cominciato a presentare a Dio quello che mi dà. Signore, lei che mi dà questa. È come le vedove vanno davanti a Pietro che rappresentava il Signore. Lei ci veste, ecco i suoi vestiti. Lei ci veste,
non lasciare che sta lì, lei deve vivere. Allora ho continuato, ma ho visto che la cosa persisteva. Ha cominciato a ricordarmi le cose che lei, logicamente, finché viviamo manchiamo. Però non ha fatto niente. Ma fin qui non ho manifestato il discernimento. La Bibbia dice di discernere gli spiriti. Dobbiamo discernere. Amen. Velocemente poi continuiamo l'adorazione. Non vogliamo perdere tutto ciò che il Signore ci ha mandato. Dice il digiuno che lui gradisce, dice non è forse questo che tu dividi il tuo pane, ma dice nel versetto 58 del libro di Isaia 58:6, il digiuno che io gradisco non è forse questo che si spezzano le catene della malvagità, che si sciolgano i legami del gioco, che si lasciano liberi gli oppressi e che si spezzino ogni tipo di gioco. Questo avviene che tu non vedi e nessun medico può fare, nessun mago o stregone può fare questa liberazione. Lo può solo Dio. E dice che il digiuno che lui gradisce, guardate cosa avviene. Sotto la grazia di Cristo noi cacciamo i demoni, pure lo spirito di epilessia. Ma nel libro di Isaia dice che i legami si sciolgono, le catene si spezzano, i prigionieri sono liberati. Ma tu dirai, ma profetessa, non sono mai andato in prigione. Ma spiritualmente sì. Amen, alleluia. E dice ancora che si lasciano liberi gli oppressi. Il mio collega di lavoro non lo sopporto. È insopportabile, profetessa Fatima. Guarda, pure se scende il cielo, è oppressa. Se nel mondo spirituale le reclamazioni la opprime, farà le cose più futili per togliervi la pace. Ma in fondo è una vita che è oppressa. E tanto io dico, Signore, ma con tutta la gente, perché a me? Perché sei discepoli, a chi Dio deve dare? A chi Dio deve affidare quella vita? A chi Dio deve dare questa donna o quell'uomo oppressa? E che devo fare? Cominciare a pregare per lei. Dimenticare te stesso, dimenticare la tua casa, dimenticare le tue richieste, ma che lei sia la tua priorità. Che tu preghi notte e giorno per lei. Signore, mostrami. Signore, cosa non fa? Signore, rivela. E Dio verrà e ti mostrerà. Sono gli atti che poserai per lei nel segreto. E se rimani fedele, Dio te la darà, perché attraverso di te lei abbia vita eterna. E mentre tu fai questo, Dio risolve tutti i tuoi problemi a casa. Questo è Gesù. Gesù ha sofferto per avere me e te. Gesù è stato spogliato per avere me e te. L'hanno sputato addosso per avere me e te, per avere gli animi. Non pensare che avremo che ci carezzano, no. Che ci fanno tribolazione. Questa collega, Signore, con tutto l'amore del Signore, mandamela lontano. No, Dio te la manderà che sarà nello stesso reparto con te. Ascolta, comincia a cambiare preghiera. Comincia a capire che è Dio che te l'ha mandato. Ma Signore, ma questa? Signore, ma tu non sei, no, questo non sei tu, è papà. Chi ha mandato l'umanità a Gesù? È papà. Dice che non sia fatta la mia, ma la tua. Amen. Non sia fatta la mia, ma la tua. Ma quello di papà era di dare la vita, non è una cosa bella dare la vita. E non è che sei lapidata come Stefano, ma muori piano piano. Muori piano piano, non muori con una palottola, tu muori piano piano, tu muori soffrendo, tu muori con dolore. E per quello che chi digiuna e digiuna fuori dal normale, come dice questo uomo, che Dio lo prese, è nata una religione molto, molto stretta e la famiglia aveva deciso che non doveva vivere. E l'hanno chiuso in casa perché lui aveva conosciuto Gesù e non poteva fare più niente. L'acqua da bere lo davano l'urina da bere. E lui era lì soffrendo, non mangiando per mesi e mesi. Lui aspettava la morte perché ha detto che lui sapeva che se lui morisse Gesù l'avrebbe risuscitato. Allora era lì, buttavano la pipì, il papà, i fratelli, perché per lui aveva rinnegato la loro religione. E lui sa che quando lui morirà Gesù lo risusciterà. Era lì, un giorno la luce entra in quella stanza, una luce fulminante,
una luce così forte dai piedi fino alla testa, lo riempì di luce. Ho detto tutto il dolore, tutto. I suoi fratelli sono entrati, hanno visto quello che era quasi morto in piedi e poi rideva. E dice che Gesù è qui, questi sono scappati. I suoi perseguitori sono dove papà e i fratelli, ognuno ha guadagnato tempo. Oggi va in Francia e dà la sua testimonianza. Ma questi uomini, queste testimonianze che a me a te piace sentire, dietro c'è una sofferenza. Dietro Paolo c'è una sofferenza, le veglie fuori dal normale, c'è una sofferenza nei digiuni, c'è una sofferenza nell'umidità delle carceri, dei colpi, 40-1, c'è una sofferenza quando il fazzoletto guarisce, c'è una sofferenza, fratelli e sorelle mie, e noi basta un po' di sofferenza, abbandoniamo Gesù, ritorniamo al mondo, vuol dire che non conosci Gesù. Per quello questi 48 ore vogliamo amare Gesù e vogliamo proclamarlo. 48 ore ad entrare, mentre anche se sei qui nella camera segreta, tu dirai le parole che tu non hai mai detto a Gesù. È tuo fidanzato, è tuo sposo, non verrò io a dirti cosa devi dirlo. Amen, alleluia. Spiritualmente entrerai e parlerai con Gesù. Le parole che tu non l'hai mai detto. Amen, alleluia. Abbiamo visto con il passaggio oggi pomeriggio in Luca capitolo 7, 44 a 48, Gesù presentava questa donna a un uomo che l'ha fatto entrare a casa sua. E se noi vediamo nel libro dell'Apocalisse capitolo 3, versetto 20, dice: io busso alla porta del tuo cuore. Se tu apri io entrerò e dimorirò, cenerò. Quell'uomo, Simone il fariseo, aveva fatto entrare Gesù, ma non c'è amore. Non so come hai fatto entrare Gesù nella tua casa. Non so che posto ha. Non so se ogni tanto tu lo guardi, ma Gesù diceva a Simone che lei mi riempie di baci, lei mi ha dato lacrime per i miei piedi per lavare, lei non ha smesso di baciare. Allora Gesù non vuole soltanto entrare nelle case, nelle vite, nei cuori, soltanto per essere là. Che noi veniamo al culto, gli diamo da mangiare, lodiamo il Signore, glorifichiamo, poi andiamo a casa, mettiamo la Bibbia lì, tutto lì, poi siamo sul cellulare e il telefono. Gesù vuole di più. Oh, non ha sentito il tuo amen. Gesù vuole di più, vuole i baci. Allora tu durante 48 ore lo bacerai. Bacerai i suoi piedi, bacerai le sue mani e prenderai l'attitudine di Giovanni. Metterai spiritualmente il tuo capo sul suo petto e ti lascerai amare. Gesù ti abbraccerà, ti stringerà a lui e ti sussurrerà parola di amore. Oh, se mi capisci, da un buon amen. Amen. Alleluia, benedetto sia il nome di Gesù. Santo è il nome di Gesù. Nel versetto del libro di Isaia 58, 9 dice: allora chiamerai e il Signore ti risponderà, griderai ed egli dirà: eccomi. Amen. Eccomi. Il Signore vuole liberare delle vite che tu vedi, sembrano che sono a posto, ma sono schiavi. Uomini e donne che sono schiavi, uomini e donne che sono schiavi di Satana, uomini e donne che fanno del male al loro proprio figlio, uomini e donne che fanno del male ai loro propri nipoti, uomini e donne che imprigionano le stelle dei loro familiari, uomini e donne che vendono le benedizioni dei loro figli. Dio vuole usare te e me per liberare queste vite. Uomini e donne che con la bocca dicono che sono di Gesù, ma nella camera segreta sono figli di Satana. Dio vuole mettere a nudo tutto questo segreto, perché quando sarà messo a nudo davanti a Gesù non si potrà fare più niente. Ma Dio vuole usarsi di me e di te per mettere il loro segreto a nudo. Tu non andrai per dire: oh, dimmi il tuo segreto, ma è lo Spirito Santo che cadrà su di loro e loro stesso confesseranno. E così saranno liberati, perché alleluia sono schiavi. Amen, alleluia. E Dio, Gesù dice: ho dato la mia vita per loro, è per loro che ho dato la mia vita. Amen. Ma tutto questo io e te potremo farlo se amiamo Gesù, perché dietro ci sono dei sacrifici di digiuno e preghiera, ci sono delle veglie mentre gli altri dormono. È per quello che se noi serviamo solo Gesù come Simone non c'è problema, Satana non ci dà tanto fastidio, perché a lui va bene così. Satana dà fastidio a chi vuole di più, a chi che non gli basta la rugiada di Gedeone,
a chi vuole la pioggia della stagione giusta, a chi quando grida il Signore dice eccomi, dimmi cosa vuoi che faccio, come Davide, come Esther, come Mardocheo, come Deborah, come Mosè. Non è cambiato, è lo stesso Dio che è con noi. Amen. Alleluia. Noi siamo radunati per adorare il Signore, amandolo, proclamandolo, amen, innalzandolo per 48 ore, che è partito oggi e finiremo domenica con la vita del Spirito Santo. Noi siamo radunati nel nome di Gesù e lasciamo questo culto nella mano del Spirito Santo e chiediamo al Gesù di prendere il controllo affinché tutto ciò che è stanchezza si allontana da noi nel nome di Cristo Gesù. Amen. Cantici sappiamo. Alleluia. Amen. Cantico, niente è difficile per te. Alleluia. Niente è difficile per te. Amen. Alleluia. Le sue frecce, spirito di collera e insulti. Amen. Se tu non discerni, non li leghi, si usano di te. Profetessa evangelista, sono nato di nuovo, battezzato, si usano di te. Profetizzo, si usano di te. Alleluia. E insulterai tuo marito, insulterai tua moglie, insulterai i tuoi figli. Sono dei spiriti che Satana lancia. Amen. Alleluia. Per questo dice di discernere i spiriti. Alleluia. Di discernere i spiriti. Alleluia. Il primo Giovanni, capitolo 4, versetto 4, dice: voi siete da Dio, figlioli, li avete vinti, perché colui che è in voi è più grande di colui che è nel mondo. Costoro sono del mondo, perciò parlano come chi è del mondo e il mondo li ascolta. Noi siamo da Dio, chi ascolta Dio ascolta noi, chi non ascolta Dio non ascolta noi. Da questo conoscerete lo spirito della verità e lo spirito dell'errore. Amen. Discernere, il discernimento, il nato discernimento dei spiriti. Allora Satana può mandare, se tu non prendi il controllo per i legali, si usano di te, sì, perché sono stati mandatati che devi insultare a casa, devi litigare a casa, devi dire delle parole brutte per far piangere. Non lo permettere, non essere giochi dei cuori circoncisi, non essere strumenti dell'empio, che poi sa, perché un uomo, una donna spirituale sa che tu hai insultato a casa tua e sai chi è insultato, è soddisfatto perché quello che ha voluto tu l'hai partorito. Appartorisci l'amore, appartorisci la gioia. Alleluia, voglio parlarti.
Allora da ieri che girava, e diceva a 2 sorelle, ho detto, c'è 2 tipi di spiriti che stanno vagando, insulti e collera, e sta cercando. Allora siete mansuete, chi una sorella un po' che vi parla, sopportate, se mettetevi, servi, cuore di servi, e grazie a Dio che vi ho detto, alleluia, e ho detto legatelo, vanno legati. Quando tu cominci a sentire il nervosismo contro tuo marito, tua moglie, i tuoi figli, tuo fratello in Cristo, tua sorella in Cristo, vuol dire che è stato deliberato, la collera. Alleluia, benedetto sia il nome di Gesù. E se tu non prendi l'autorità, si usano di te, perché è stato mandatato che a casa tua qualcuno deve piangere, o ci deve essere litighi tra i sorelli. No, tu hai detto cos'è sempre io, no, ma è così. Vedi, quella è musica per loro, dagli un'altra musica, fa ridere. Ridi a casa, di amore, come sei bella figlia mia, oh Signore, grazie. Allora loro sono arrabbiati perché hai vinto e hanno perso, ma se tu ti arrabbi e insulti e fai piangere, hanno vinto su di te. Hanno vinto perché attraverso te uno ha pianto, però è mia figlia, no, davanti a Dio anche tu sei figlio e figlia. Qualcuno mi capisce, mi dia un amen. Discernete l'emozione dei vostri cuori, discernete la vostra rabbia, il vostro nervosismo, se è normale, perché non è che siamo dei robot, ci arrabbiamo, ma non è aggressivo, non è cattivo, non è parole brutte. Amen, perché devo dire delle brutte parole? Vedi che no, c'è qualcosa che non quadra, che Dio ci aiuta a vivere Cristo. Amen, alleluia. Dobbiamo continuare a pregare, dobbiamo continuare a lodare Dio. Voglio lodare il santo agnello di Dio. Voglio lodare il santo agnello di Dio. Oh, per questo sono qui, non ho altra ragione. Voglio lodare il santo agnello di Dio. Voglio adorare il santo Agnello di Dio. Voglio adorare il santo agnello di Dio. Per questo sono qui, non ho altra ragione. Voglio adorare il santo agnello di Dio. Voglio amare il santo agnello di Dio. Voglio amare il santo agnello di Dio. Per questo sono qui, non ho altra ragione. Voglio amare il santo agnello di Dio. Voglio servire il santo agnello di Dio. Voglio servire
Maria Santo, agnello di Dio. Acclamalo, è il re dei re. Amen. Dobbiamo cantare questo canto, re dei re. Alleluia. Il gruppo musicale oppone, vogliamo cantare, il Signore è qui, il Maestro è qui, il fedele veritiero è qui, l'Alfa e l'Omega. Detto profetessa Fatima, metti anche l'Alfa e l'Omega, è qui. Alleluia. Il più bello, quanto è bello il mio fidanzato, è bellissimo il mio sposo. Papà mi ha scelto l'uomo più bello di tutta la terra, si chiama Cristo Gesù. Alleluia. Sussurra la parola d'amore. Alleluia. Dio che farò di più. Dimmi cosa vuoi che faccio che non sto facendo. Devi entrare in comunicazione con Lui. Devi entrare nella camera segreta. Devi togliere le preoccupazioni, marito, moglie, figli, lavoro. Perché dopo andrai a vivere con Lui per l'eternità. C'è qualcosa che vuoi che faccio che non sto facendo? C'è qualcosa che ti aspetti di me? Dimmi, rivela. Signore, vieni, parliamo un po'. Sto mancando in qualcosa, trascuro qualcosa. Signore Santo, aiutami, vieni. Voglio ritornare al primo amore. Adesso sto servendo Gesù, ma come era prima? Ma prima non facevo tante ore di lavoro. Adesso lavoro sì, però Lui non vuole che tu togli il tuo. Che tu togli il tuo, togli un po' di sonno. E il sonno non si deve togliere, è geloso. Alleluia. Rendere maestà, Dio del cielo, vivente in me, caro Salvatore, amico vero, mio liberatore, tutto tu sei, tutto di me. Portando peccatori al trono tuo, tutto di me, chi darò del te, noi adoriamo, noi ci prostriamo davanti a te, vestiti
Grazie per la tua presenza, vogliamo di più. Vogliamo di più, papà, vogliamo di più. Irebekente lebereshe katalabarashe. Irebeshe lebekente lebereshe katalabarashe. Irebekente lebereshe katalabarasha. Irakante labarashe karabarasha kabasa. Erekere lebeshe karabarasheka. Irakante labarashe karabasha kabasa. Erekere lebeshe kente lebesheka. Irakare labasha kabasha strai. Erebere shere kente lebeshe kabeshe stere. Erebere shere besere. Irebekente lebeshe ka. Kanta labarasha kabasha strai. Erebekente lebeshe ka. Ora canta labarashe kabasha. Alleluia, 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 alleluia. Io ti porto uomini che sono schiavi, io ti porto donne che sono schiavi, da solo non riescono a venirne fuori, hanno dei giochi che devono essere sciolti, hanno delle catene che devono essere spezzati per poter servirmi pienamente. Io ti porto dei malati, io ti porto uomini che hanno perso la dignità di essere l'uomo, io ti porto donne che hanno toccato la profondità della sporcizia, io ti porto uomini e donne che sono stanchi, affaticati di vivere come vivono, io ti porto dei uomini e donne e che tu pregherai, saranno qui e io li libererò. E per quello che ci sarà in questa chiesa tanta veglia, perché sono i malati che sono ricoverati negli ospedali, quelli che vengono per un attimo, li fanno il flebo, gli danno la puntura, qualche pastiglia, li riportano a casa, ma gli ammalati rimangono. Ti dirò quanti giorni rimaneranno, quanti giorni, cosa devono fare, come devono digiunare, e io li libererò. Per quello ho dato la mia vita. Sono schiavi, serva mia, sono uomini e donne schiavi, li vedi belli, ma sono delle maschere, sono schiavi, Satana li ha resi schiavi, hanno toccato è conosciuto attraverso anche delle eredità dei parenti e sono diventati uomini che hanno perso la dignità di essere uomini, ma io li porto per liberarli. Per quello questa chiesa ha tanto da lavorare, tanto da darmi nelle vele, nelle preghiere, nei digiuni, perché porto dei casi che nessun altro può, dei casi che anche i unti non capiscono, non riescono a capire, perché questo fratello, questa sorella non si sposa, perché questo fratello, quella sorella è soffre ancora della masturbazione, perché questo fratello, questa sorella si ubriaca, perché questo fratello, questa sorella cade sempre la sigaretta, perché questo fratello, questa sorella cade nella droga. Sono schiavi, devono essere liberati, se no non ce la fanno, non è che non vogliono, ma da soli non possono. Le riclamazioni, gli altari che non ci sono più fisicamente, ma spiritualmente parlano, perché sono stati adorati, invocati dei demoni, dei spiriti che riclamano di essere adorati, e quando loro non fanno, cadono per non essere rispettati, considerati, non riescono a fare nulla nell'opera mia, non riescono a essere serie nell'opera mia, non riescono a responsabilizzarsi nell'opera mia, perché hanno bisogno che il gioco sia sciolto, che le catene siano spezzate, che la porta della prigione sia aperta. Per quello ho dato la mia vita, non per avere un bel culto, ma per avere delle vite liberate, guariti, nuove, come voglio io. Per quello li faccio nascere nuovi, diventano servi miei e possono essere dei pastori, possono così non cadere, così Satana non li farà cadere, saranno dei unti, dei servi, delle profetesse, saranno degli apostoli, evangelisti, saranno tremendi, perché io mi userò di loro attraverso il mio spirito. Questo dice il Signore. Amen. Alleluia. Vogliamo aprire le nostre Bibbie. 1 Giovanni 4, 7, 21. Da stamattina il Signore dice: mi avete cercato, eccomi. Amen, alleluia. La presenza di Dio è cambiata in questa chiesa, perché chi cerca trova, chi bussa gli sarà aperto. Amen, alleluia. E chi domanda riceverà. Noi vogliamo di più. Amen, alleluia. Se noi guardiamo l'ordine che fu dato ai Leviti, i Levi avevano l'incarico
di curare la casa di Dio. La luce non doveva mai essere spenta, le lampade dovevano sempre avere dell'olio. Se mi capite, datemi un buon amen. Alleluia. E questo oggi non vediamo queste lampade accese, non vediamo questa luce, avviene nella nostra costanza, c'è un fuoco. Per quello che tanti non sopportano quel fuoco perché non sono a posto. Amen, alleluia. Però noi vogliamo essere a posto, perché quella mancanza di essere a posto, non potremo prendere il volo. Amen. Dio non sopporta neanche il sudore. Noi non potremo prendere il volo, bisogna prendere il volo. Una nuvola sottrae Gesù. Atti degli Apostoli 1, 9 a 11. Noi prenderemo il vestito bianco, ce l'abbiamo già. Noi siamo già vestiti. Se la tromba suona adesso, noi vedremo che vestiti abbiamo addosso. Non quello che tu hai, quello che io ho. E saremo trasformati. In che senso? Questo corpo diventerà quel corpo immortale. Non quel corpo che invecchia, che si ammala, che diventa vermi dopo 4 giorni. Dice Marta, Lazzaro puzza già. No, noi prendiamo così, un batter d'occhio, il corpo celeste. È per quello che ho portato la parola alle 5 di mattina, quando Gesù sarà glorificato. Amen. Allora si vedrà chi siamo noi. Oggi i tuoi colleghi non sanno chi sei. I tuoi parenti sentono Gesù, Gesù, ma non sanno chi sei. Ma quando Gesù sarà manifestato, glorificato, loro vedranno il tuo vestito come quello di Gesù e diranno, ma tu hai detto che eri qui. Ormai così, come ci hanno visto ce ne andiamo. Non c'è tempo per dire sì, la mia macchina prendila, la casa ormai non mi serve più, che tu quello non si stringe, perché poi su la macchina non funziona da sola. Abbiamo dei bei cavalli lì. Se la macchina, la mente umana la costruisce, vuol dire che ci sono delle macchine doc lassù lì. Dammi un buon amen. Mica è l'uomo che ha creato macchina, o è Dio che ha creato macchina. È Dio. La mente, chi l'ha messa qui? Abbiamo fabbricato un computer, ma la nostra mente è più di un computer. Sì o no? Amen. Alleluia. Adesso c'è delle macchine straordinarie là, che non c'è bisogno di pagare il carburante. E lì di beccarsi le multe. Amen. Vogliamo aprire la nostra Bibbia in primo Giovanni. L'offerta, scusatemi. Mi ha detto non abbiamo fatto. Anche un cantico. Cantico 181. 181. Adesso la Mili pregherà per la nostra offerta. Facciamo il microfono. Signore, ti vogliamo ringraziare questa sera per come ci hai dato la possibilità di poterci riunire nel tuo nome. Signore, ti preghiamo di ricevere queste offerte, Signore. Ti preghiamo di benedire le mani che daranno e quelle che non daranno, Signore. E di provvedere per quelle che non hanno la possibilità di darti, Signore. Tutto questo nel nome di Cristo Gesù, che viene in eterno. Amen. Amen. Se la vedrà, Io ero nel fango lontano, Signore, non avevo speranza per me peccatore, ma avendo gridato a Gesù Salvatore, lui nel fango mi tirò il suo amore. Fuori col fango e mi tirò, sopra la rocca mi fermò, un nuovo cantico e mi donò, oh gloria, gloria, alleluia. Sono disposto, sono disposto a seguire, con tutto il mio cuore lo voglio servire, dovunque mi chiama lo voglio vedere l'ho trovato e non mi voglio ridere. Guarda quel fango e mi dirò, sopra la rocca mi fermò, un nuovo cantico e mi donò, oh gloria, gloria, alleluia. Amen. Alleluia. Appena seguire il primo Giovanni 4, 7 a 21. Primo Giovanni 4, versetto
7 a 21. È venuto 48 ore che noi ameremo il nostro Signore nell'adorazione e nella preghiera. Lo proclameremo. Amen. Alleluia. Sarà un momento di adorazione, sarà un momento d'amore. Amen. Noi abbiamo visto oggi pomeriggio, vediamo Maria che entra alla casa di Simone il fariseo e ama Gesù in modo straordinario. Amen. Alleluia. È lei che posa l'acqua, è lei che bagna. Noi sappiamo che a quel tempo le donne non si scioglievano, avevano sempre il velo in testa. 60 anni fa anche qui, le donne avevano la testa sempre con il velo. Abbiamo guardato un po' di storia sull'Italia, ho visto le donne con dei veli, si legava perché era un segno di rispetto. Lei si è tolto il velo, le donne non si tolgono il velo così. Amen, li tolgono in un momento, occasione importante, in nome di Cristo Gesù. Amen. E lei si è tolta davanti a solo uomini, comincia a asciugare i piedi di Gesù Cristo di Nazareth. Qui vedremo altri passaggi che qui è il Signore che ama noi. E se noi leggiamo nel libro di Isaia, dice che Egli dà dei popoli e dei uomini a cambio della nostra vita. Amen, alleluia, perché Egli ci ama. Egli dà altri a posto mio e te. Alleluia. E ci sono degli angeli, ogni volta che noi accendiamo la macchina, che si mettono davanti, ogni volta che i nostri figli prendono il pullman, il treno, ci sono degli angeli nel treno per i nostri figli. Se mi capite, date un amen. Tutto questo per sicurezza. Loro lavorano 24 ore su 24 ore gli angeli. È per quello che tu devi caricare il tuo angelo, essendo tempio, amen, della presenza di Dio. E loro si caricano come con il tuo cellulare scarichi, cerchi la batteria per caricare. Amen. Così anche loro della gloria di Dio che è in te, essendo che tu sei il tempio di Dio. Amen. Leggiamo insieme la parola. L'amore di Dio è l'amore fraterno. Leggeremo dal versetto, ci fermeremo fino a 16. E ho detto 7 a 21, ma fino a 16 per il tempo, amen, che abbiamo poi le ore di preghiera. Carissimi, amiamoci gli uni gli altri, perché l'amore è da Dio e chiunque ama è nato da Dio e conosce Dio. Chi non ama non ha conosciuto Dio, perché Dio è amore. In questo si è manifestato per noi l'amore di Dio, che Dio ha mandato il suo figlio unigenito nel mondo affinché per mezzo di lui vivessimo. In questo è l'amore, non che noi abbiamo amato Dio, ma che Egli ha amato noi e ha mandato suo figlio per essere il sacrificio propiziatorio per i nostri peccati. Carissimi, se Dio ci ha tanto amati, anche noi dobbiamo amarci gli uni gli altri. Nessuno ha mai visto Dio. Se ci amiamo gli uni gli altri, Dio rimane in noi e il suo amore diventa perfetto in noi. Da questo conosciamo che rimaniamo in Lui ed è Egli in noi, dal fatto che ci ha dato del suo spirito. E noi abbiamo veduto e testimoniamo che il Padre ha mandato il Figlio per essere il Salvatore del mondo. Chi riconosce pubblicamente che Gesù è il Figlio di Dio, Dio rimane in Lui ed è Egli in Dio. Noi abbiamo conosciuto l'amore che Dio ha per noi e vi abbiamo creduto. Dio è amore e chi rimane nell'amore rimane in Dio e Dio rimane in Lui. Ho detto fino a 21, ma noi ci fermiamo fino a 16, che ci basta capire quello che il Signore vuole trasmetterci. Abbiamo visto, prendiamo velocemente Luca capitolo 7, Luca capitolo 7, 44 a 48.
Chi l'ha trovato prima lo può leggere. Amen. (44 a 48), sì. E voltatosi verso la donna, disse a Simone: Vedi questa donna? Io sono entrato in casa tua Io sono entrato in casa tua e tu non mi hai dato dell'acqua. non mi per hai i dato piedi, dell'acqua per i piedi, sì, ma lei mi ha bagnato i piedi di lacrime sì, e li ha asciugato con i suoi capelli. sì. Tu non mi hai dato un bacio, Tu non mi hai dato un bacio, Gesù vuole un bacio da te, sì. ma lei, da quando sono entrato, non ha smesso di baciarmi i piedi. Tu non mi hai versato l'olio sul capo, Non mi hai versato dell'olio, se no mi avrebbe fatto piacere Simone riceve dell'olio, sì. ma lei mi ha cosparso di olio profumato i piedi. Amen. Perciò io ti dico, i suoi molti peccati le sono perdonati, perché ha molto amato, ma con lui a chi poco è perdonato, poco ama. Poi disse a lei, i tuoi peccati sono perdonati. Amen, alleluia. Allora, profetessa evangelista Fatima, io già servo Gesù e mi sforzo ad andare in chiesa e dopo una giornata di lavoro credo che può bastare. Io e te guadagniamo di più quando lo amiamo, questo Dio, questo Maestro. Amen. Non è che non va bene riceverlo. Simone riceve Dio a casa, cucina per lui, lo serve, ma Dio voleva di più. È per quello che io e te dobbiamo entrare, dobbiamo salire sul Monte delle Olive, tu che può essere la tua camera, il tuo bagno, la tua cucina, il tuo angolino, dove quando arrivi che togli tutto, le scarpe e tutto, ti siedi là e mediti la parola. O se no chiami le persone che volevi chiamare, per il tuo angolo che ti piace, che stai bene là. Amen, benedetto è il nome di Dio. Il Signore vuole che io e te non soltanto lo apriamo la porta della casa, ma che lo amiamo, che lo pensiamo. Prima che ci alziamo dal letto, il primo pensiero sia a Lui, prima di coricarci sia a Lui. Israele, perché io e te andiamo a vivere con Lui per sempre. Io e te non vivremo con tutto l'amore e tutto il rispetto che vi devo con il marito, la moglie e i figli per sempre, no, ma con Gesù sì. Allora, quando noi lo amiamo, otteniamo qualcosa, sì, perché tanti nostri peccati sono perdonati, perché abbiamo tanto amato, abbiamo meno difficoltà, dove gli altri hanno difficoltà, quando noi arriviamo, è tutto fatto. Se ci arriva a dei problemi, se ci arriva a determinati uffici, subito la servono. Il favore di Dio è con lei, perché in lei c'è l'amore. Anche gli altri arrivano, litigano, lei no, lui no. Amen, alleluia. Allora si riceve nel servire Gesù non soltanto, ma soprattutto amandolo. Amen. E abbiamo visto anche uno che dimostrava questo amore, era Giovanni. Alleluia. Abbiamo meditato Giovanni capitolo 21, 20. Giovanni 13, 23. Giovanni quando parlava con Gesù aveva la tendenza di mettere il petto la testa sul petto di Gesù. Ci vuole una confidenza, ci vuole un'intimità. Amen, alleluia. Qui se tu vai nella profondità dell'insegnamento è come se è l'ultimo che è stato chiamato come discepolo. È per quello che tante volte gli unti, il papà, la mamma spirituale, gli ultimi figli che sono venuti a più riguardo, ma non perché non ha riguardo per Pietro, non che non ha riguardo per Filippo, ma Giovanni era più piccolo. È quello che abbiamo capito studiando un po' la parola. Allora il papà spirituale, le mamme spirituali, quando arrivano gli ultimi figli sono un po' più teneri, non sono troppo stretti. Allora questi sono Giovanni. Giovanni, anche perché di chi l'avrebbe tradito, mette la testa sul petto, come apre bocca Gesù dice tutto. Dio lo rivela tutto. Amen, alleluia, benedetto sia il nome di Gesù. Ma il testo che stasera noi mediteremo è Lui che ama noi. Amen. Nel testo che abbiamo meditato oggi pomeriggio, noi chiamiamo Lui. E oggi quell'olio lo portiamo da casa. Lei non ha avuto l'olio nella casa di Simone, non c'era. Lei ha portato l'olio alla presenza di Dio da casa. Noi ci prepariamo con l'adorazione da casa. Noi ci prepariamo anche senza disturbare, alzandoci un canto. Mentre stiamo pregando, partiamo con un canto. Se la Chiesa non la conosce per niente, lo canto io, ma lo canto per lui. L'ho portato un canto. Non sono entrato stasera con la lamentazione.
Non sono entrato stasera per dire Signore, fin qui ancora non è cambiato niente, la situazione è sempre uguale. Non sono entrato con i mormoni, sono entrato con un canto. Non sono entrato con la perdita di un fratello, di un figlio, di un marito, di una moglie, ma sono entrato con un canto. Stasera sono venuto da casa con un canto. Maria aveva portato dell'olio. Quello che veniva da lei erano le sue lacrime e i suoi capelli. In poche parole, quel giorno Maria non si è soltanto dato, ma Maria si ha amato. Amen, alleluia. Per quello, se io e te serviamo Gesù e lo amiamo, pulire la chiesa sarà facile. Se io e te serviamo Gesù amandolo, predicheremo che non ci stancheremo mai. Se io e te serviamo Gesù amandolo, non sentiamo le ore che passa in chiesa, non li vediamo neanche. C'è una sorella che ha detto, oh mi dispiace oggi, ma profetessa, guarda che devo dire la verità. Lei dice sempre così, ma allora noi non ci annoiamo. Ho detto amen. Ci mangiamo dall'inizio fino alla fine. Ho detto gloria a Dio. Amen, alleluia, alleluia. Allora è l'amore per Dio, sai, quando tu riesci a venire tutti i giorni è una grazia, ma c'è chi può venire solo una volta alla settimana. Allora quando entra proprio fame, ha bisogno di Gesù, ha bisogno che si parla di Gesù, alleluia. Versetto 7 dice, nel testo che abbiamo letto, 1 Giovanni 4,7, carissimi, amiamoci gli uni gli altri, perché l'amore è da Dio, e chiunque ama è nato da Dio e conosce Dio. E tante volte questa mancanza d'amore viene tra fratelli e sorelle, nati dello stesso grembo, allattati le stesse mammelle. Queste sorelle di carattere complicati, perché amano il misticismo. Alleluia. C'è delle situazioni come non sei voluta, non sei accettata, non sei rifiutata. Tu cerchi di inserirti, ma come se c'è un no. C'è sempre un no. Quando è così non forzare, prega. Non forzare, prega. Versetto 8, chi non ama non ha conosciuto Dio, perché Dio è amore. In questo si è manifestato per noi l'amore di Dio, che Dio ha mandato il suo figlio unigenito nel mondo affinché per mezzo di lui vivessimo. Allora Dio non è venuto in mezzo a noi con le mani vuote. Dio è venuto in mezzo a me e a te con un agnello. Dio non è venuto con le mani vuote, per quello che se io ho fatto tutto il mese di maggio, devo scrivere a casa come scrivo le spese. Ho preso 100, ho pagato la bolletta, ho preso 50, ho pagato il cibo, ho comprato la carne, scrivo tutto ciò che spendo io come discepolo. Oggi ho evangelizzato e la chiesa ho alzato un canto. I 13 ho alzato la preghiera, e però tutto il mese non ho alzato la preghiera. Non devi avere solo le spese, devi avere che cosa porti, un canto, cosa porti, leggere un salmo, cosa porti, cosa hai portato. Dio entra alla presenza dell'umanità non con le mani vuote, entra con un agnello perfetta, unica nel suo genere. Alleluia. Alleluia, alleluia, meraviglioso Dio. È per quello che io e te non possiamo fare un mese che non portiamo un canto, che non alziamo una preghiera, perché questo sono l'olio nostro, queste sono le nostre offerte. Il Signore non vuole solo quell'offerta a carta, a ferro, quello che sale da Lui che lo annusa. Amen, alleluia, è la lode che viene dalle nostre lava. Attraverso Cristo, Ebrei 13, 15, dice che per mezzo di lui noi offriamo dei sacrifici di lode. Ho scritto, oggi siamo il 23 maggio, ma io quante volte ho alzato la preghiera? Una volta, Signore, vabbè, domani ti porto un canto, mi preparo a casa. Non c'è bisogno di smontare la chiesa, no. Vediamo che quando c'era l'adorazione, quando c'era la diretta, la presenza di Dio era tangibile. E chi è che si è bloccato? Niente. Si alza un canto. C'è una sorella che veniva, adesso è lontano, mentre adoravamo, cantava un cantico in francese, ma ci svegliamo in modo, pure i fratelli e sorelle americani, italiani, ucraini, tutti, Gesù, Gesù. Ma era un canto che non è che tutti capivano la significazione, ma il modo che lei lo portava all'offerta ci svegliava. Oh, se mi capisci, da un amen, da un buon amen. Leggiamo insieme 1 Giovanni 3,11. Va bene. Vediamo anche 1 Giovanni 13, 23.
bella. Amen. Primo Giovanni 3:11. Sì, Poiché questo è il messaggio che avete udito fin dal principio, che ci amiamo gli uni gli altri. amen. Giovanni 13, 23, Giovanni 21, 20. Giovanni 13, 23, Giovanni 21, 20. 13, 23. Ora a tavola, inclinato sul petto di Gesù, stava uno dei discepoli, quello che Gesù amava. Amen. Giovanni 21, 20. Ho continuato a prendere Giovanni 3, 16 a 17. Amen. Giovanni 21:20. Amen. Pietro, voltatosi, vide venirgli dietro il discepolo che Gesù amava, quello stesso che durante la cena stava inclinato sul seno di Gesù. Amen. Giovanni 3, 16 a 17, primo Giovanni 5, 11. Giovanni 3, 16, 17, primo Giovanni 5, 11. Perché Dio ha tanto amato il mondo, che ha dato il suo unigenito figlio, affinché chiunque crede in lui non perisca, ma abbia vita eterna. Infatti Dio non ha mandato il suo figlio nel mondo per giudicare il mondo, ma perché il mondo sia salvato per mezzo di lui. Amen. Vediamo che l'offerta che Dio porta in mezzo a me e te è un'offerta di vita eterna, è un'offerta di cittadinanza celeste, è un'offerta di corpo celeste, è un'offerta che nessuno può dare, Satana non lo può dare. Satana non lo può dare, quello che Satana dà non c'è vita. L'amore suo non c'è vita. L'amore di Dio c'è vita. Tutto ciò è seme che muore dà vita. Tutto ciò di papà c'è vita. Se soffre sulla polvere c'è vita, perché lui è la vita. Gesù è la risurrezione e la vita eterna. Dammi un buon amen. Primo Giovanni 5, 11 dice là. Primo Giovanni 2, 2. In questo è l'amore, non che noi abbiamo amato Dio, ma che Egli ha amato noi e ha mandato il suo figlio per essere il sacrificio propiziatorio per i nostri peccati. Sì. Primo Giovanni 5:11. Amen. E la testimonianza è questa: Dio ci ha dato la vita eterna e questa vita è nel figlio suo. Amen. Primo Giovanni 2:2 ci ce l'ha? Amen. Egli è il sacrificio propiziatorio per i nostri peccati, e non soltanto per i nostri, ma anche per quelli di tutto il mondo. Anche per tutto il mondo, non solo per Israele, per tutti noi. Gloria a Dio. Carissimi, se Dio ci ha tanto amati, anche noi dobbiamo amarci gli uni gli altri. Israele, se io e te lavoriamo e non amiamo quel lavoro, non c'è un lavoro facile. Basta che senti parola lavoro, è difficile. Anche i medici abbiamo visto che uno andava a timbrare per l'altro, ma loro non alzano neanche il ferro, dammi una me. L'altro copriva l'altro finché poi si è vista la verità. Per dire che il lavoro non piace a nessuno. Dio non ci ha creato per lavorare. È vero che se vogliamo guardare le scritture, Dio dà da lavorare a Adamo subito. Crea ogni cosa, poi crea Adamo e gli dà tutta la creazione nelle mani. Era nelle mani di Adamo. Amen, alleluia. Però vediamo che nessuno di noi vorremmo lavorare. Nessuno ha mai visto Dio. Se ci amiamo gli uni gli altri, Dio rimane in noi e il suo amore diventa perfetto in noi. L'amore di Dio deve essere perfetto in noi. Allora perché sia perfetta? Noi dobbiamo amare Dio. Non è che non ci saranno delle malintese, perché se no saremo falsi. Il vivere non è facile. Tante volte
è la persona che hai fatto del bene, che ti dà una coltellata, è la persona che hai amato, che ha aperto la tua casa, che tutti hanno cacciato, che tutti non volevano, tu le hai dato un letto, le hai dato dell'acqua, è proprio lei che prenderà la tua vita privata e ci telefonerai tutti i vicini per dire sai come mangiano, sai come vivono, sai che non pagano qua, sai che dice tutto. Allora tu dici, a me chi me lo fa fare? Dammi un amen. Ma questo non ci deve impedire di amare. Questi tipi di carattere non deve portare me e te di cambiare, ma che Cristo porta sempre me e te a essere sempre conforme a Lui, perché in noi non si trova la cattiveria. Noi siamo generati da Cristo. C'è metà di Cristo in mente, è lo Spirito Santo. Se noi vediamo quella persona che ha finito di fare tutto questo davanti a casa, che sta piangendo, noi lo prenderemo e lo porteremo ancora a casa. Israele, l'nemico usa queste persone affinché in noi nasce la cattiveria. Ma non di no. Amen. Io ho imparato a fare il bene senza aspettare dire grazie. C'è chi non vuole che tu dici che non l'hai aiutato. Vedi, se tu vieni in un paese straniero, essendo straniero di quel paese, non parli la lingua. Amen. Chi ti prenderà per lavorare? Perché se io ti prendo per lavorare, per non male devi parlare almeno la lingua, se no come fai a lavorare, scusa? Allora tu hai dato un lavoro a queste persone che non parlavano la lingua, che nessuno li avrebbe assunto. Tu li hai preso, sono andati avvicinati, li hai formati, li hai fatto conoscere il mondo del lavoro, del paese a cui siete stranieri. Domani dici, no, non dire che hai lavorato per me. È l'orgoglio, è l'egoismo, è l'ingratitudine. Uno che non è grato, non so se è giusto l'italiano. Cosa devi fare? Dire no, io non aiuterò più nessuno. No, noi non siamo così. Noi non siamo cattivi. Che nessun uomo, ci sono delle persone che sono state talmente feriti che hanno sigillato, non chiuso, sigillato la casa loro, sigillato le finestre. Israele, chi fa del male è quello che ha trovato un boccone di pane a casa tua. È quello. C'è stato con Gesù, io e te non scappiamo. È quello. Cosa devo fare? Non la puoi odiare. Non la puoi, devi amarla, ma devi proteggerti. Non devi più vivere come vivevi prima, che si rideva, si metteva i piedi insieme. No. La rispetti, se ha bisogno, sei disponibile, ma se io ti presto del denaro e tu mi freghi. Se mio fratello e mia sorella in Cristo mi hai fregato, qualcuno mi capisce, mi dia un amen. Amen, alleluia. Mi ha detto prestami che poi profetessa Fatima te lo darò. Io te lo do, tu mi freghi. Quando tu verrai ancora a chiedere, io non ti presterò, giusto l'italiano? Se ce l'ho, dirò quello che mi ha chiesto, non ce l'ho. Ma io ho questo, tieni, non c'è bisogno che me lo ridai. Perché so che non sei ancora una donna, un uomo carnale. Perché quell'uomo che è morto, risuscitato con Cristo, non c'è imbroglio in lei. Non c'è imbroglio in lui, non c'è cattiveria in lui. Non so se mi faccio capire, chi è nato veramente da Cristo, chi è nato di nuovo, non ti imbroglia, neanche un centesimo ti ruba. Perché non ha a che fare con te, ha a che fare con Dio. E quando noi facciamo queste cose, Dio ce lo mette in faccia. Profetessa Fatima, devi dare questa, non è tua. Già allora, Signore, e poi vai a dare. È per quello che l'intimità che abbiamo con Dio è una cosa buona. L'amore che abbiamo con Dio ci aiuta ad avere meno problemi. Israele e Giuda prende il pane che viene a essere bagnato nel piatto di Gesù. Gesù mostra ancora fino all'ultimo respiro amore. Ma ci sono quelli che non si può. Cioè sono Giuda. Non si può. Dice siete figli di Satana. Giovanni capitolo 8. Ma tu non devi diventare cattivi per loro. Quello Dio ci sta dicendo. Si deve trovare amore. È vero che non ci sarà più quel rapporto, andare a chiacchierare, non ci sarà, perché comunque qualcosa si perde. Ma che in mente non c'è odio. Ci vediamo come stai bene, e da un po', e quando il tempo venga a trovarti. Dio vi benedica, siete nelle mie preghiere. E poi vai. Dio non pretende che io ti no, sarai falsa, capito? Come Signore, un fuoco, Signore, brucia tutto ciò che mi sei, sei in pace, fuoco, sì, ma fuoco, lega, Signore mio. Dammi un po' a me, Signore, aiuta
esserci e servirti, si deve trovare l'amore. Noi non abbiamo scelta, perché è come se Dio ci ha lanciato una cosa e noi ce l'abbiamo, anche noi dobbiamo averla. Lui sulla croce, morendo piano piano, dice: Padre, Matteo 20, 23, 24, versetto 32, perdonali perché esse non sanno quello che fanno. Ma l'avevano appena messo i chiodi nella carne. La corona non è stata messa con eleganza, no, l'hanno infiltrata nella testa, tagliata la carne per mettere la corona. Perché quando metti una cosa che ha dei punti così, taglia la carne per entrare, perché la corona era qua. Ma se io te la infilo così, ti taglio prima che la corona sta. Non è stata coronata per dire che non è una corona bella, è una corona di dolore. Ma anche lì, lui dimostra amore, perché sa che l'odio, la rabbia è il rancore di Satana. E allora è obbligato a insegnare a me e te di prendere questa arma, questo frutto, l'amore, affinché Satana non trova spazio in me e in te. Satana trova spazio dovunque, cerca il pelo nell'uovo, guarda quell'uovo chiuso, dimmi come passa un pelo là, ma Satana trova per accusarci. E per quello quando cominciamo a pregare, sono dei documenti che tu vedi che lui comincia a scappare, ma che il fuoco localizza quei documenti e che stanno bruciati, perché Colossensi 2,14 sono stati inchiodati lì a Golgota, fuori dalla città di Gerusalemme. Non odiare, non maledire, benedici e prega. Adesso hai giorni che non ce l'hai fatta, Signore, perché proprio quando il Signore ti dimostra proprio in faccia, dice: Signore, ma questi hanno vita, perché attraverso la mia vita sono stata canale, ma questi mi vogliono seppellire vivo, ma questi mi vogliono distruggere. Tu vuoi distruggere la mia famiglia, dimmi che mi vuoi far fuori, perché non ho altro che questa famiglia. Se tu vuoi mio marito, io che marito poi ho? Tu vuoi mio marito, con tutti gli uomini che sono, abbiate pazienza con me, datemi una a me. Tu vuoi mia moglie. Se tu prendi quella moglie che io ho avuto da giovane età, non la posso più avere, non ho più quella forza. Io chi mi sposa? Ma questo è l'nemico. Perché dice: vegliate, vegliamo in preghiera, state attenti. Ma non pensa la gelosia quando vedi una cosa che non è normale. Non stare lì per dire: no, la sera c'è un video che l'ho mandato, mi fa: l'ha fatto bene. Ho detto: no, ma lei è la moglie di pastore, fa niente, deve essere gelosa questi pastori. Ho detto da mio marito: mamma mia, alleluia. Però tante volte le donne che hanno fatto gelosia hanno protetto il loro matrimonio. Quelli che no, ma non c'è niente di... quelli pazienti, quella laguna lì, poi c'è problema. Il pastore ha fatto questo, il pastore: no, ma io mi fido. No, siamo umani. Se metti sempre la carne davanti al cane, un giorno lo mangia. Datemi una me. E come lo vuoi tentare, figli miei? E metti sempre un arrosto fatta bene e la grigliata, un giorno poi lo mangia. Allora usi la saggezza, accompagna tuo marito, accompagna tuo amore, sii attivo, aiutala, perché sei una protezione per lui e per lei. Amen, alleluia. C'è chi ha sempre voluto sposare un unto di Dio, che sia la donna e l'uomo. C'è chi per carità, perché poi non hanno vita, la loro vita appartiene a tutti i sacrificati. Ma c'è chi che è quello che vuole. Amen. Abbiamo detto 1 Giovanni 5,11. 1 Giovanni 5,11, sì. Amen, alleluia. Alleluia, benedetto sia il nome di Gesù. Versetto 12, nessuno ha mai visto Dio. Se ci amiamo gli uni gli altri, Dio rimane in noi. 13, da questo conosciamo che rimaniamo in Lui ed Egli in noi. Dal fatto che ci ha dato lo spirito del suo spirito. Noi abbiamo la capara, è lo Spirito Santo. Noi abbiamo il DNA di papà, è il suo spirito. Noi abbiamo lo spirito di Dio in noi. Tante volte il nemico attacca tanto la mente e non decidiamo con il cuore di fare quello che, ma la mente è oppressa, la mente è assannata, la mente è sedotta, è attaccata, la mente è una battaglia continua. Ma tante volte per poter tenerla tranquilla, leggi la parola, perché il nemico dell'anima nostra conosce perfettamente le scritture. E ciò che lo spaventa non è i miei muscoli, la mia costanza, è la parola.
lui sa che la parola che lo giudicherà e lo condannerà. La spada a doppio taglio affilata è la parola che Gesù farà uscire e non si vedrà più, lo distrugge come una bomba, le bombe. E noi abbiamo veduto e testimoniamo che il Padre ha mandato il Figlio per essere il Salvatore del mondo. È tutta verità. Dio è reale. La salvezza è vera. L'anima ha bisogno che io e te ci convertiamo a Cristo, che buttiamo tutto ciò che è idolatria. Se tu ami Gesù, tu non diventa persecutore della croce, ma tu diventa amico della croce. Perché Gesù dice che chi non raccoglie con lui, chi disperde non è da lui. Chi persevera nel peccato, 1 Giovanni 3,8, è dal diavolo. Perché tu non puoi avere l'amore e c'è l'odio in te, la vendetta, l'imbroglio, la magia, stregoneria. Tutte queste cose non potrai prendere il volo. Allora, il momento che stai facendo tutto quel male, lì lo stai facendo a te. Perché la persona che stai attaccando, quando la tua persona se ne va, la preda ti scivola, se ne va via. E tu hai conosciuto Cristo, hai conosciuto la scrittura, ma l'hai studiata per usare la contraria, che Dio ti libera. L'hai studiata e la usa contraria, sei nemica della croce. Ti stai beffando te stesso perché non si può beffarsi di Dio, non si può mentire a Dio. Sa tutto di me te. Due sanno, Satana e Dio. Tutto. Non c'è un angolo mio e te che non sa. In bagno è lì, la doccia è lì, in camera è lì, in cucina è lì. Dove vuoi andare? John ha provato, ha pagato il biglietto, Dio è andato e l'ha buttato nella bocca del mare, si chiama lì, la balena. Non c'è un angolo, Satana sa tutto di te. Satana sa che se abbiamo mentito, Satana sa se abbiamo chiamato, Satana sa se abbiamo mandato un messaggio, Satana sa tutto di me e te. Satana sa se abbiamo provato dei sentimenti, Satana sa tutto di me e te. Allora per quello che lui ci accuserà, perché sa tutto di me e te, sa quello che io e te facciamo, che non è ancora conforme alla parola. È per quello che dobbiamo confessare e lasciare, non per nessuno, non per il marito, non per la moglie, non per i figli, non per la società, non per il mondo di Dio, ma per noi stessi, non neanche per Dio, per noi stessi. Perché quando lo studia anche troppo in noi, ha preso il primo posto. Io questo sono rimasta così. Il Signore mi manda a evangelizzare la stazione e vedo tante catene nei piedi. Il Signore ha detto nello studio, vivono solo per... vegliano. Sono dei ragazzi che studiano, iniziano a mezzanotte fino alle 4. E ripetono. Se tu dici no, ma io devo dormire poi. E non... come diventano piccoli. Ma ti mettono studio. Mamma, basta. No. Da mezzanotte fino alle 3 con il libro. Ma sei più di Dio. È più di Dio. Perché tu non lo fai per Dio, ma lo fai per un libro che rimane qua. Per una laurea che rimane qua. Per un lavoro che rimane qua, per un ufficio che rimane qua, per i conti in banca che rimane qua. Quando stai, no, non lo so, perché poi se non si torna, e poi io poi sto male. Ma davanti ai libri, mamma, chiudi la porta. Sì, e mi chiederanno, è storia, così, dimmi un amen. La verità. Allora, frattempo che tu lo fai, ci sono delle grosse catene nelle caviglie così. Catene di schiavitù. E vedo, senti il rumore. Dico, Signore, ma come mai? Ma questa ha 11 anni. Signore, questo non ha neanche ancora peccato, dammi a me. Dice lo studio. Vivono solo per lo studio. E io e te come mamma e genitori diremo, ma è una cosa buona, sì, ma per papà no. Per Dio no. Per Dio è Lui. E dopo lo studio. Perché se io e te siamo stati prima di Gesù. Gesù era innocente su quel legno lì. Nei chiodi, nella corona, Gesù era senza peccato. E Dio dà Gesù per dimostrare che Lui ci ama. Adesso si aspetta che io e te lo amiamo più dei libri. Oh, dammi un amen. Oh, sono contenta che mi capisci. Prendiamo Romani 10:9, abbiamo finito. Alleluia. E noi abbiamo veduto e testimoniamo che il Padre ha mandato il Figlio per essere il Salvatore del mondo.
chi riconosce pubblicamente che Gesù è il figlio di Dio, Dio rimane in lui ed è egli in Dio. Noi abbiamo conosciuto l'amore che Dio ha per noi e vi abbiamo creduto. Dio è amore, chi rimane nell'amore rimane in Dio e Dio rimane in noi. Noi dobbiamo stare attenti ai cantici del mondo. Non è che un cristiano non può ascoltare i cantici del mondo. A me piacciono i cantici sentimentali. C'erano quei fratello Lassan, poi lui mi andava a comprare i CD. Lavorando avevo delle belle strade, me li mettevo e cantavo. E poi il Signore mi ha fatto capire che tanti nel voler essere famosi hanno fatto dei patti. Allora facevano dei patti, Satana ha diritto sui loro cantici, ha libero accesso. Chi tu fai il Signore sarà tuo Signore in tutti. Amen, alleluia. Allora dobbiamo stare attenti. I cartoni animati o le cose che noi possiamo guardare, tutto c'è dei patti. C'è chi il suo Dio è dragone. Apocalisse 12, 7 a 12 ha fatto alleanza con i dragoni. E tu se non guardi, se non ascolti quel canto lì, la sua popolarità viene dal dragone. Figlio mio, ti trasmette il dragone. Un giorno bisogna pregare che il dragone, la collera del dragone. Cosa trasmette il dragone al cristiano? Vedete l'Evangelista Fatima. Il dragone dà collera. Vedi un figlio di Dio nato di nuovo, ama Dio, conosce la parola, ma è collerica. La collera del dragone, vedi, sputa fuoco. Amen. Si prende con i cantici, sì. I spiriti entrano da qua, i 5 sensi. I spiriti entrano da qua. Come mai i principi di Babilonia hanno visto solo l'eredità di Israele e hanno portato tutti via? Non hanno toccato, non hanno provato, hanno solo visto, perché i spiriti erano negli occhi. I spiriti entrano qua, qua, qua e qua. Se questo ha fatto alleanza con il dragone e tu non leggi la Bibbia e non ascolti i cantici d'adorazione e no, ma mi rilassa e poi mi fa studiare bene e poi no, non ti arrabbiare e a me piace. Sì, non ho detto che non ti piace, ma lui ha fatto patto non con lo Spirito Santo. Tu hai fatto patto con lo Spirito Santo. Avendo fatto patto con Gesù, cosa Gesù ci dà? Lo Spirito Santo. Lui ha fatto patto con il dragone. Ha fatto parte con la bestia, ha fatto parte con i serpenti. Cosa ti trasmette? Seduzione. La seduzione. Più tu l'ascolti, più ingrassa. Ci sono tante cose che non stasera non voglio parlare d'amore. Sono tante. Sono tante. È inutile che attaccate. Che è la verità. La Chiesa deve essere insegnata. Poi siamo liberi. È per quello che tutto quello che noi amiamo non deve essere troppo. Anche voler dimagrire. C'è uno spirito di anoressia. No, sono grassa, figlia mia, vieni, comincia a bussare, quando entra comincia a vomitare i cibi che mangi in bagno. Tutto è piano piano, che Satana non ce lo dà così buono. Satana ce lo dà con dolcezza, con delle brividi. Quando i suoi spiriti baccano, senti dei brividi, dei pile male in fuoco e fuoco, Santo. Satana non forza per trasmettere, Satana mette, ti piace, dico ai miei figli, Signore guarda giù, alleluia, la gioventù. Ma dietro ci sono dei patti. Questi uomini hanno fatto dei patti. Come ci sono dei unti che hanno fatto anche patti, perché vogliono arrivare. Chi fa queste cose qui non va in cielo. E questi spiriti portano collera. Se tu chiami il figlio, portami questo, fammi questo. E lei si dice, allora, basta! Collera del dragone. Per solo guardare, ti ho detto che entra da qui. Se metto il dito qui non entra, non ti fa male. Se metto il dito qui, respiri. E qui, come fai? La bocca, le mani. Tu mi fai, no, comincia a prenderla e cominciate a leggere la Bibbia insieme, anche se pronto la fa niente, dici leggiamo un salmo, leggiamo un po', va bene, io vado, se tu leggi un salmo, oggi ti compro questo, mamma, tu mi
Fa niente, figlio mio, fallo. Se tu vuoi il compito nuovo, te la compro. Però dobbiamo metterci che tu leggi 2 salmi al giorno. E così la parola, essendo forte, lo spirito non tiene, se ne va. E metti dei cantici d'adorazione a casa. Fallo ascoltare, c'è chi va a spegnere, fa niente, se spegne accendi, se spegne accendi. Caccia i spiriti. Israele, gli angeli sono tutti dei spiriti, migliaia di spiriti, miliardi di spiriti. E sono tutti angeli. La quarta fu convinta da Satana. Non stai in giro a grattarsi la testa. Cerca i corpi a chi deve abitare. Amen. Alleluia. Allora usiamo di discernimento, perché Dio ci ama. Leggiamo Romani 10, 9, poi ci alziamo. Perché se con la bocca avrai confessato Gesù come Signore e avrai creduto con il cuore che Dio lo ha risuscitato dai morti, sarai salvato. Sarai salvato. Abbiamo la salvezza, ancora un po', la tromba suonerà, ancora un po' ce ne andremo. Andremo a vivere, c'è una dimora lassù, c'è tutto il benessere, c'è il lusso. La parola lusso non basta. Paolo ha detto che le sofferenze qui sono bricioli. Alziamoci per pregare. Se vogliamo presentarti questi 48 ore, vogliamo vivere Cristo, vogliamo amarlo, vogliamo rientrare nella camera segreta nel Monte dell'Olive, nel Monte Santo e vedere in che cosa stiamo trascurando. Vogliamo attivare di più l'evangelizzazione. Dopo le veglie il corpo cede, ma tu sei colui che accresce il vigore. Dopo le veglie, i turni, non riusciamo più, ma mettici più amore per l'opera tua, amare la tua casa, amare la tua presenza, non per ubbidire all'unto, no. Quando noi ti amiamo stiamo male a casa, quando c'è 48 ore. A un certo punto dormiamo un po' perché devo andare, domani voglio esserci, non voglio mancare. Abbiamo l'impegno per l'appuntamento che si è dato con Cristo. Potete evangelista Fatima, abbiamo finito poco fa. Cosa stiamo cercando? Avere un fuoco che libera dalla schiavitù. E con il fuoco il suo stato libera le vite. E con il fuoco che viene in guarigione, liberazione. Abbiamo bisogno di quel fuoco, ancora di più. Amen. E dopo vedrai che non c'è più bisogno. Basta un po', c'è miracoli, guarigioni, liberazione, senza toccare nessuno. Il Signore sta già operando nelle vite, dobbiamo continuare a pregare. Il Signore vuole battezzare il suo santo, ma la Chiesa deve venire affamato. La Chiesa deve venire avendo questo. Stasera se c'era battesimo, perché c'era la potenza di Dio, non riuscivo neanche a fare niente. Se non finisco qua non predichiamo. Amen. Preparati, c'è il battesimo del suo santo, gusterà qualcosa che non hai mai gustato quando sei nata nella tua vita. Il Signore vuole battezzarci, vogliamo prepararci. Spegnete un po' il cellulare per 48 ore. Spegniamo, che Dio mi dà la forza di prendere la Bibbia e leggere, per fare un canto che domani canteremo mentre stiamo pregando. Amen. Signore, ti lodiamo, ti adoriamo, ti benediciamo. Noi ti lodiamo, Dio, cantando le tue lodi, davanti a te prostrati, col cuore t'adoriamo. Alleluia, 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 amen. Vogliamo lodarti, tu che mi segui in diretta e puoi prendere dei digiuni. C'è chi ha ricevuto una malattia attraverso il sesso. Mentre ero giù, preparavo la parola, ha ricevuto una malattia. Gesù guarisce. Amen. Noi siamo nella chiesa Benegonia Inferiore, via Manzoni 43. Gesù guarisce qualsiasi malattia. Tu hai preso una malattia attraverso il sesso, c'è il suo santo. Dio vuole guarirti. Dio può guarirti. Nel nome di Gesù c'è guarigione e liberazione. Devi cercare la chiesa che è più vicino. Se non sei lontano da noi, vieni. Amen. Ci sarà dati degli insegnamenti personali e il Signore ti guarirà. Non c'è una malattia che Gesù non può guarire. Tu hai preso una malattia, sei un uomo, non sei una donna, sei un uomo. Hai beccato una malattia perché le donne si danno a te, non sei tu che li cerchi. Amen. Non è che sei bello, sei un uomo normale, quello che si mi mostra, un uomo normale. Però sei attratto, le donne, se attrai le donne e attraverso questo ti sei beccato una malattia. Io prego il Signore che lo Spirito Santo possa farti sentire questa diretta. Se non sei lontano, vieni, il Signore vuole guarirti, c'è guarigione per te.
Gesù vuole guarirti. Amen. Lo Spirito Santo vuole mostrarti che è qui, questa chiesa, e ha la potenza per liberarti e guarirti totalmente. Signore, ti vogliamo lodare, benedire, glorificare. Alleluia, c'è guarigione, se non vuole parlare ancora. Alleluia, c'è qualcuno che è malato. Alleluia, se sei malata, puoi scriverci. Se sei lontano, pregheremo per te durante 48 ore. C'è un miracolo quando si parla dell'amore, perché dice: se parlassi la lingua degli angeli e non avessi amore, ciò mi gioverà nulla. Se vendessi tutti i miei benedieri ai poveri e non avessi amore, ciò mi gioverà nulla. Ogni cosa passerà, una cosa non passerà, l'amore. Amen. C'è chi ha difficoltà nel matrimonio, c'è il rischio di divorzio. Non lo dico perché tanto nel mondo ci sono tante queste situazioni qua. Non l'ho mai detto, le cose che dico non le dico di abitudine, lo dico come il Spirito Santo mi mette nel cuore. Il Signore è la soluzione del tuo matrimonio. Se uomini e donne vanno dai maghi, dall'astrologia, dalla magia, dalla stregoneria, perché il loro matrimonio sia ristorato, ancora più Cristo non ucciderà niente, porterà la vita nel tuo matrimonio, risusciterà tutto ciò che Satana ha ucciso. Amen. Vieni a Cristo Gesù, vieni a Cristo Gesù. Sei un giovane, ogni tanto pensi che la tua vita non sei eterno qui. Sei un giovane molto popolare, amato. Sei un uomo, un giovane maschio, non femmina, che sei amato da tutti. Lo Spirito Santo mi mostra, sei voluto. Quando scendi sei come sei di lode, ti lodano le persone, però hai paura. Stai chiedendo: ma dopo di qui cosa sarà la mia vita? Se non accetti Gesù, Gesù non potrà più fare niente per te. Non guardare i tuoi anni, non guardare quelle lode che le persone ti danno. Oggi le persone ti lodano, domani ti accusano. Accetta Cristo. Sei una chiesa evangelica vicino a casa. Vai piano piano, non devi convertirti subito, vai ad ascoltare, vedrai che ti piacerà, perché vuol dire che Gesù ti sta chiamando. Amen. Tu che hai la vita tutto no, tutto bloccato, vuol dire che sei un strumento particolare. Il nemico sa, si è portato avanti, può ritardare, ma non può impedire la gloria di Dio nella tua vita. Accetta Gesù, la soluzione è Gesù, convertiti a Cristo. Domani non manca la diretta, ci sarà tante rivelazioni. Non manca la diretta, vieni se non sei lontano di qui. Permette ai tuoi figli di accettare, di amare la presenza di Dio quando sono giovani, affinché non si allontanano quando saranno grandi. Prega per i tuoi nipoti che il fidanzamento, dopo c'è il matrimonio. Chi è fidanzato è sposato, non sai che donna porti. Se tu hai subito, insegna ai tuoi figli, attenta a sposarsi, perché la donna sarà la madre dei tuoi figli. Amen. Hai bisogno che ci sia Cristo nel tuo matrimonio. Signore, ti affidiamo ogni cosa in questa serata. Ti ringraziamo per quello che hanno seguito in diretta. Ti ringraziamo per questa chiesa meravigliosa. La tua presenza è straordinaria. Ti amiamo e vogliamo amarti durante tutte queste ore. Padre, ti chiediamo ogni cosa nel nome di Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Amen. Pace a tutti, saremo qui, Dio volendo, non so, per mezzogiorno. Partiremo con la diretta, vediamo un po' con coloro che preparano la diretta. Dio vi benedica, vi abbracciamo nell'amore di Dio, vi amiamo. Vogliamo bene, scrivete, vogliamo pregare per voi, se siete lontano al sud, se siete fuori dall'Italia, siete tanti, scriveteci, vogliamo pregare per voi. Dio vi benedica, pace a tutti.